Nel tempo che era nuovo il mondo ancora, e che inesperta era la gente prima, e non erano l'astuzie che sono ora, a pied un alto monte, la cui cima parea toccasse il cielo, un popolo quale non sono strano, vivea nella valle Ima, che più volte osservando la ineguale luna, or concorna, or senza, or piena, or scema, girare il cielo al corso naturale, e credendo poter dalla suprema parte del mondo giungervi, e vederla come si accresca, e come in sé si preva, chi con canestro, chi con sacco per la montagna, cominciar correre in su, ingordi tutti a gara di volerla, vedendo poi, non esser giunti più vicini a lei, cadeano a terra lassi, bramando in van d'essere rimasti giù, quei che alti li vedean dai poggi bassi, credendo che toccassero la luna, dietro venian con frettolosi passi, questo monte è la ruota di fortuna, nella cui cima il volgo in mia rubenza, con mi chiede sia, neve ne alcuna. Grazie Grazie Grazie